Ciao, oggi voglio raccontarti un piccolo segreto su come mettere il mascara senza sporcarti. Il primo trucco è quello di prendere uno specchio che si possa reclinare. Se hai uno specchio che si possa reclinare, meglio. Quindi prendi il tuo specchio, lo inclini, inclini anche la testa e vai a mettere il mascara in questo modo. Invece, per quanto riguarda le ciglia sotto, andrai a fare la stessa cosa, quindi inclinerai la testa, ma non all'indietro, ma in questo modo. Così, ovviamente se il tuo specchio si può reclinare è molto più facile perché lo andrai a mettere in questa posizione e andrai a mettere il mascara. Provare per credere! E tu, come lo metti il mascara? Scrivimelo qua sotto! Ciao, buona giornata!